Io ho sempre voluto fare il cinema quando ero piccola. Così ero certa che sarei diventata una grandissima star. O magari bellissima. Bellissima e ricca come le donne della televisione. Avevo un sacco di sogni. E posso anche definirmi una vera romantica. Sì, perché ero certa che si sarebbero avverati tutti quanti. Così sognavo, dalla mattina alla sera. Dopo un po' di tempo ho smesso di raccontare le mie cose alla gente. Perché la gente non capisce. Ci gode vederti cadere. Ma io credevo nei miei sogni con tutto il cuore. Sì, quando ero giù di morale, prendevo e scappavo dentro la mia mente. Volavo verso una vita immaginaria dove ero un'altra persona. E mi faceva ridere pensare che ancora tutta quella gente non sapeva chi sarei diventata. Un giorno scoprii che la grande Marilyn Monroe fu scoperta in un negozio di bibite. In un negozio di bibite. Pensai, succederà anche a me. E perché non dovrebbe succedere anche a me? Così ogni volta che uscivo per strada, cercavo in segreto la persona che mi avrebbe scoperto, che mi avrebbe lanciato. Sarà quell'uomo là. A quella donna che sta venendo verso di me. Non l'ho mai scoperto. Anche se no mi avrebbero portato in cima come era la Marilyn. Ma magari avrebbero potuto credere in me. E pensare che ero molto bella. Mi avrebbero portato via da questo posto, in un'altra vita, in un altro mondo dove le cose sarebbero state spettacolari. Ed io ho vissuto così per tanto tempo, veramente tanto tempo. Nella mia testa sognare era bellissimo. Un giorno è finito tutto. Così. È finita. E sono finita anch'io.